Elmas. In realtà Elmas è un paese che ha una lunga storia, che nasce nel Medioevo ed è interessante il suo nome perché in sardo si chiama Sumasu. Questo nome, dove su è l'articolo, è stato tradotto in lingua spagnola quando la Sardegna è stata sotto la dominazione spagnola per quasi 400 anni. Quindi su è diventato El e fino agli inizi del Novecento era El Maso. Poi la O è caduta e in epoca fascista è stato unito l'articolo al nome, quindi è diventato Elmas, ma in realtà in sardo si chiama Sumaso. Allora voglio dedicare questi brevi versi a questo piccolo paese di quasi 9.000 abitanti. Samantha